Bella Zinna Macchiere, gli artisti del primo maggio si preferiscono Cacio e Pepe, Carbonara Amatriciana, namo Gli psicologi, Cacio e Pepe, Carbonara Amatriciana Carbonara Rancore, Cacio e Pepe, Carbonara Amatriciana Cacio e Pepe Ok Ugo, Cacio e Pepe, Carbonara Amatriciana Cacio e Pepe Giulia, Cacio e Pepe, Carbonara Amatriciana Cacio e Pepe Uh, Cacio e Pepe, Carbonara Amatriciana Cacio e amore, perché ho la gastrite, quindi il Pepe non si può Ariete, cacio e pepe, carbonara, amatriciana Amatriciana Sicura? Sicura Perché? Beh non lo so perché il sugo comunque dolce col guanciale un po' è Preferisco la carbonara sta un po' qua E la cacio e pepe invece sento che manca qualcosa che è il guanciale Però tra tutte in realtà preferisco la grigia